200, sinistra 3, molto lunga, chiude, non tagliare, stringe. Indestra 2, non tagliare, allarga, 30, stai al centro. Incrocio in sottoponte, in salta, 30, sinistra 4, corta, e destra 3, non tagliare, 70. E sinistra 6, chiude, 3, corta, non tagliare, e sinistra 4, molto lunga, chiude. In sinistra 3, molto lunga, apre, e destra piena. 200, sinistra 4, molto lunga, chiude, e apre 30, attenzione, frena. Incrocio, secca sinistra, balla esterna, 40, salta grande, su ponte, 30. Destra 3, non tagliare, apre. E sinistra piena, 30. Destra 5, in sinistra 5, 30. Sinistra 3, non tagliare, molto lunga, tuo 100, e arrivo. Sottoponte Tony, no tagliare, molto lunga, ti Geezo. E se invece diceva. place. Sì, sì, sì. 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 Attenzione, freno pesante, per secca sinistra e destra piena, 50. Sinistra 5 apre, molto lunga, 50. Destra 5, 50. Sinistra 4, in, attenzione, sinistra 4, chiude 1, non tagliare, 50. Destra 5, in, attenzione, sinistra 4. Chiude 1, chiude 1, chiude 1, chiude 1, chiude 1, non tagliare. Chiude 1, chiude 1, chiude 1, non tagliare. Sinistra 5 chiude 4, corta 50 Sinistra 5 su cima, in destra 4 chiude 60 E destra 5 30 Destra 4 in curve 30 Destra 4 apri, in sinistra 3, 100, tossi Destra piena, su salta, in sinistra 4 lunga, in destra 3 E sinistra 5 corta per arrivo Destra 5, corta 50